Nei pubblici esercizi sono cominciate ad arrivare le bollette di energia elettrica e gas ed è stata una mazzata, veramente una mazzata, perché un aumento del 100% circa per noi non ce l'aspettavamo e non sappiamo come reagire, nel senso che tu non puoi aumentare i tuoi prezzi del 100%, se no la gente non viene più. La storia di Federica Luni e della sua pasticceria è quella di tutti i colleghi. Aperto il PC, ecco la bolletta relativa alla fornitura dell'energia elettrica per il mese di dicembre. Il costo finale per dicembre 2021 è di 3.077 euro. A dicembre 2020 era molto meno della metà. 1.389,50 euro. Come fare ad assorbire rincari simili? La risposta è impossibile. Per questo anche Federica Luni, che lavora qui con il fratello Francesco, venerdì prossimo dalle 19:30 alle 20 spegnerà tutte le luci. Assorbi questo aumento impotente, perciò è proprio questo essere impotenti che ti sbaraglia, ti sconforta e non sai più cosa fare. Ecco perché questa manifestazione oppure questa sensibilizzazione nel chiudere simbolicamente le luci per una mezz'oretta in modo che si veda quando i pubblici esercizi chiudono le luci cosa succede nella città. La città si spegne. C'è la ripresa, conferma Federica Luni. Vediamo effettivamente la luce in fondo al tunnel. E adesso la prossima festività è Pasqua, quindi insomma ci auguriamo che sia una Pasqua diversa dall'anno scorso, in cui le nostre porte finalmente si aprono alla clientela. La festa di San Valentino appena passata, dietro al tripudio di cuori, ha portato finalmente nuova linfa a pasticcerie, locali, ristoranti, ma i rincari non si limitano a luce e gas. Cresciuto il prezzo del latte, le uova per un periodo, complice l'influenza aviaria, erano diventate introvabili, ha aumentato del 30% il costo dei pistacchi, cresciuto il prezzo dei pinoli e del caffè. Noi non chiediamo dei fondi perduti o contributi a pioggia, noi chiediamo un aiuto concreto di ritorno alla normalità per sostenere queste spese che non erano previste, non erano annunciate e in cui noi non possiamo tagliare niente e quindi veramente chiediamo un aiuto concreto nel tagliare le bollette e ritornare alla normalità di 2 anni fa.